E' l'unico campione. No, Martin. Io te l'ho detto, mi dispiace. E' stato un incidente, io volevo aiutarti. Non aiuti le persone. Tu le usi. Martin! Non riavrai i tuoi genitori. Perché ti ostini a voler salvare quest'uomo spregevole? Io voglio salvare te, Martin. Non cercare vendetta. Basta! Osborn merita una punizione. Troppo a lungo ha infestato come una piaga questa città. Osborn merita il giusto castigo. Ma prima devi mettere fine a questa pollina. Non mi fermerò. Questo non sei tu. Questo è il vero bestesso. Il colpe di Osborn è ricadranno subito. Ok. Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì.